una buona serata a tutti i nostri telespettatori, ben ritrovati, benvenuti anche questo venerdì nello studio di TV7 Match. Buonasera Ermanno. Ciao, buonasera, Tullio. allora questa sera abbiamo preparato, possiamo dire, una trasmissione tra storia e attualità. Storia e attualità su un argomento importante come quello che viviamo in questo momento, che è quello della religione e di uno Stato, che è lo Stato Pontificio, con tutte le contraddizioni che può presentare, visto che i tempi viaggiano a una velocità ormai della luce, e quindi l'adeguamento alle nuove tecnologie, ai nuovi sistemi e soprattutto la globalizzazione determina una visione diversa di quello che è l'organizzazione della Chiesa. E partiamo però da un memorandum che parla appunto del Concilio Vaticano II. Io credo che quello fosse il momento fondamentale di cambiamento della Chiesa. Eravamo all'indomani della Seconda Guerra Mondiale, era ispirato il Papa che aveva condotto il Vaticano dal ventennio agli anni 50, era subentrato un Papa chiaramente con una tradizione un po' più, un'esperienza diversa, e quindi il Vaticano II ha un grande significato. Poi parleremo anche delle vicende appunto che hanno coinvolto perché il Vaticano II è stato necessario e le vicende poi che hanno portato nel dopoguerra, poi sempre contemporaneamente a quell'epoca, per esempio all'esodo dei grandi criminali nazisti, che sono state una cosa un po' particolare, e va contestualizzato nell'ordine della guerra fredda. Fu possibile questa operazione proprio per questo motivo, ma poi avremo contributi video e avremo anche documentazione per vedere come quel mondo del dopoguerra si globalizzasse anche lui, e scopriremo diverse cose. Soprattutto si parla tanto della Shoah, ma si dimenticano tanti sacrifici di altre persone. Ecco, quindi a noi gli ospiti, certo, che sono venuti a trovarci, che ci aiuteranno a capire questo periodo e soprattutto quello che è stato il Vaticano II e quello che è stato poi il momento successivo, certo, che sia la presenza, certo, di due papi che peraltro hanno dei precursori in Celestino V e in Bonifacio VIII. Ma dopo ne parleremo. Saluto innanzitutto Monsignor Giovanni Brusegan. Buonasera Monsignore, grazie di essere qua, della Diocesi di Padova. Buonasera al professor Pierluigi Giovannucci. Buonasera professore, docente di storia del cristianesimo all'Università di Padova. Grazie per essere qua con noi. Siamo in attesa che ci raggiunga anche Maurizio Ruggero dell'Associazione Sacrum Romanum Imperium, che sta per arrivare. Noi abbiamo un breve break pubblicitario, torniamo subito tra poco.